Va in mezzo Damiano Velo con Salvi Velo con Salvi Ma come va? Ora Manu faci O così va E' finita Vieni Vieni Con questi tre punti Vieni Bello bravo Alciatevo Bravi Bravo Sandro Vai Sandro Sì Così Sandro Stai superando Lì Adesso Que A L Do Dun da Grazie a tutti.